Il sindaco Francesco Miccichè oggi a Pesaro per ritirare il testimone di Agrigento, capitale della cultura 2025. Individuati i due tifosi ultras per i disordini causati durante la partita di calcio tra il Licata e la squadra di San Cataldo, per loro il DASPO per 5 anni emesso dal questore di Agrigento Palumbo. Il sindacato di polizia MP auspica un processo rapido per i due soggetti. La Lega Salvini Premier della provincia di Agrigento esprime soddisfazione per l'assoluzione dell'onorevole Luca Sammartino dalle accuse di corruzione elettorale. Successo a San Nicola per l'atto unico di Vincenzo Arnone, a Realmonte consegnati i lavori per la riconversione della scuola Garibaldi, plesso di via Venezia. Si è svolta ieri la consegna dei premi Unimri Sicilia 2024. L'Acragas domani in trasferta a Pompei, il Castrum Favara incontrerà in casa la Cireale. E buongiorno, benvenuti col nuovo appuntamento di TV Notizie di oggi 11 gennaio sabato. Francesco Miccichè, sindaco di Agrigento, oggi a Pesaro per ritirare il testimone di Capitale della Cultura 2025. Spero che quest'anno sia un anno meraviglioso per la nostra città. Sono qui per prendere questo faticoso testimone, così il sindaco di Agrigento, Francesco Miccichè, in Piazza del Popolo a Pesaro, al fianco del primo cittadino pesarese Andrea Biancani, alla vigilia della cerimonia che segnerà il passaggio di consegne tra la vecchia e la nuova capitale della cultura italiana. Sono emozionato e stanco perché si tratta di una vera e propria impresa, soprattutto perché non vogliamo fallire in questo anno da capitale della cultura, racconta il sindaco Miccichè. Se succedesse vorrebbe dire che abbiamo fallito su tutto, però sono fiducioso e voglio che tutto vada per il verso giusto. Per me, sottolinea il primo cittadino, Agrigento è capitale della cultura da sempre con i suoi 2500 anni di storia, però è carente nei servizi urbani, nel decoro e nel verde pubblico. Per questo lavoreremo per lasciare alla città affinché l'anno da capitale possa dare qualcosa di duraturo alla nostra comunità. E relativamente all'incontro di calcio Licata-San Caldese, arrestati in flagranza differita dalla Polizia di Stato due tifosi ultras della compagine ospite il servizio. La Polizia di Stato di Agrigento ha proceduto all'arresto in flagranza differita di due tifosi della San Caldese, i quali, poco prima dell'inizio della partita Licata-San Cataldo del 5 gennaio ultimo scorso, durante le concitate fasi avvenuto fuori dallo stato di Noliotta, aggredivano colpendo con calci e pugni un funzionario della Polizia di Stato in servizio di ordine pubblico allo stadio licatese, causandogli ferite giudicate guaribili in ben 8 giorni. Inoltre uno degli arrestati, durante il disordine avvenuto tra le opposte tifoserie, scagliava una bottiglia di vetro all'indirizzo dei tifosi licatesi. L'immediata attività di indagine condotta dagli operatori della Digos di Agrigento, dal commissariato di pubblica sicurezza, con l'ausilio della Digos di Caltanissetta, sulla scorta di precisi rilievi video-fotografici del gabinetto della Polizia Scientifica di Agrigento, consentiva loro di addivenire alla identificazione degli autori dell'aggressione in meno di 48 ore al loro conseguente arresto avvenuto nella provincia di Caltanissetta. Ai due giovani, rispettivamente di 30 e 35 anni, sono stati contestati reati di violenza e minaccia, resistenza, lesioni personali, secondo il codice penale, nonché lancio di materiale pericoloso in occasione di manifestazioni sportive. I due arrestati al termine degli atti di rito venivano quindi posti a disposizione dell'autorità giudiziaria competente, la quale disponeva gli arresti domiciliari in attesa del giudizio di convalida che si svolgeva nella stessa giornata e all'esito del quale i due arrestati sono stati contestualmente sostituiti con la misura cautelare dell'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria e il divieto di partecipazione alle varie manifestazioni sportive.
Il questore di Agrigento Palumbo, a seguito del puntuale e concomitante lavoro della divisione anticrimine, ha tempestivamente adottato a carico dei due soggetti la misura di prevenzione del DASPO della durata di 5 anni, con prescrizione ai due giovani colpiti dal provvedimento di ottemperare all'obbligo di comparire presso gli uffici di polizia durante lo svolgimento delle partite della San Cataldese. E sempre in merito alla partita di calcio Licata-San Caldese del 5 gennaio, dove sono stati individuati gli autori del disordine e l'aggressione nei confronti dei poliziotti, il sindacato MP auspica un processo rapido che infligga le giuste condanne sui fatti avvenuti. Il servizio. Sui tafferugli della partita di calcio tra Licata e San Caldese interviene oggi la segreteria nazionale del sindacato di polizia MP, affermando come siamo stati i primi a denunciare l'inaudita violenza esercitata da pseudotifosi con lanci di bottiglie, molotov, pietre e quant'altro poteva arrecare danno nei confronti dei cittadini e delle stesse forze di polizia presenti per il mantenimento dell'ordine pubblico nel corso delle manifestazioni sportive durante l'incontro del calcio Licata San Caldese presso lo stadio di Noliotta. Molti dei nostri colleghi sono rimasti feriti, in particolare un funzionario che non solo è stato colpito da un oggetto in testa, ma letteralmente aggredito da due facinorosi, causandogli numerose ferite. Oggi, continua la segreteria nazionale del MP, grazie all'immediata attività investigativa, anche dell'eccellente lavoro della polizia scientifica con foto e video, arrivano i primi provvedimenti da parte dell'autorità giudiziaria con 2 arresti ai quali sono stati contestati reati di violenza, minaccia a pubblico ufficiale, resistenza, lesioni personali, lancio di materiale pericoloso, manifestazioni sportive, mentre il questore di Agrigento Palumbo ha adottato, quanto sua specifica competenza, la misura di prevenzione del DASPO della durata di 5 anni con la prescrizione ai 2 giovani di ottemperare all'obbligo di comparire presso gli uffici di polizia durante lo svolgimento della partita della San Caldese. Siamo certi che l'attività continuerà, finalizzata a individuare gli autori, per quelli già individuati un rapido processo con giuste condanne per i gravi crimini commessi che rendono giustizia agli operatori di polizia che hanno subito da monito per chi in futuro li voglia emulare. E i carabinieri del nucleo investigativo del reparto operativo del comando provinciale di Agrigento, con il supporto dei colleghi della compagnia di Agrigento, del nucleo carabinieri cinofili di Palermo e dello squadrone eliportato Cacciatori Sicilia, ha tratto in arresto in flagranza di reato un uomo di 58 anni, originario di Favara, ma domiciliato ad Agrigento, ritenuto responsabile del reato di detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio. L'uomo, nel corso di una perquisizione domiciliare eseguita nell'ambito di un'operazione mirata al contrasto del traffico di droga, è stato trovato in possesso di 100 grammi di hashish. Un'anziana è stata truffata con il metodo del falso carabiniere, 2 le persone arrestate. Ce ne parlano i colleghi di Messina. I carabinieri della compagnia di Mistretta hanno arrestato i presunti autori di una truffa ai danni di un'anziana del luogo. I militari dell'Arma in mattinata hanno eseguito un'ordinanza cautelare degli arresti domiciliari nei confronti di un 36enne e di una 44enne, entrambi della provincia di Catania. I 2 sono accusati di truffa in concorso. Le indagini, sviluppate sulla scorta delle dichiarazioni rese dalla vittima e da alcuni testimoni, hanno permesso di documentare il modus operandi utilizzato dai 2 presunti truffatori che, attraverso un'attenta pianificazione, avrebbero sfruttato la debolezza e l'ingenuità di un'anziana donna facilmente suggestionabile, poi contattata telefonicamente e raggirata con il metodo del falso carabiniere per farsi consegnare monili in oro e altri preziosi. I truffatori avrebbero inscenato un falso incidente stradale in cui sarebbe stato coinvolto il figlio della vittima, con la richiesta di una finta cauzione per evitare l'arresto del parente. Spaventata e preoccupata, la donna aveva consegnato tutti i preziosi custoditi in casa per un valore di oltre 50.000 euro ad un uomo, poi identificato in uno degli indagati, che poco dopo si era presentato presso la sua abitazione fingendosi come appartenente all'Arma. I 2 soggetti, dopo l'azione fraudolenta, si sarebbero quindi allontanati immediatamente con un'autovettura risultata noleggiata. L'operazione è il risultato del costante impegno che i carabinieri e la Procura della Repubblica di Patti pongono in essere quotidianamente nel contrasto
alle specifiche attività delittuose nel territorio, con particolare riguardo ai reati che vedono come vittime persone fragili e indifese. Va in escandescenza perché vuole essere trasferito in un altro carcere. All'arrivo degli agenti della polizia penitenziaria si è scagliato contro di loro colpendoli con calci e pugni. È successo nella casa circondariale Pasquale Di Lorenzo di Agrigento, dove un detenuto è stato denunciato. Il fatto è accaduto nei giorni scorsi al rientro del passeggio. L'uomo, che ha manifestato l'insofferenza nell'essere detenuto ad Agrigento, ha colpito un ispettore, un sovrintendente e un assistente. Tutti e tre gli agenti sono stati trasferiti al pronto soccorso per le cure mediche del caso. Il detenuto invece è stato denunciato. La Lega Salvini Premier, provincia di Agrigento, esprime soddisfazione per l'assoluzione dell'onorevole Luca Sammartino. Il servizio. La Lega Salvini Premier in provincia di Agrigento esprime soddisfazione per l'assoluzione dell'onorevole Luca Sammartino. I giudici di Catania hanno emesso una sentenza esemplare assolvendo il parlamentare regionale Sammartino dalle accuse di corruzione elettorale. Questo verdetto rappresenta una vittoria per la giustizia e la trasparenza. Il capogruppo della Lega di Agrigento, Valentina Cirino, insieme ai consiglieri comunali delle provincia Giuseppe Federico, Alessandro Pitruzzella, Massimo Milazzo, Genna Ortega e Vincenzo Graci, hanno espresso profonda soddisfazione per questa decisione che conferma la fiducia nel sistema giudiziario. Auspichiamo l'onorevole Sammartino che possa riprendere presto il suo ruolo di vicepresidente della Regione, continuando a servire con dedizione e integrità. Finalmente la giustizia ha fatto il suo corso. Anche i deputati della Lega all'Ars, Salvo Geraci, Pippo Laccoto, Vincenzo Figuccia e Mimmo Turano, hanno espresso soddisfazione per l'assoluzione del parlamentare Sammartino, convinti sempre della liceità dei suoi comportamenti. Lo stesso Luca Sammartino si ritiene soddisfatto per l'assoluzione nel processo per corruzione elettorale. Ho subito un calvario politico e umano, ma ho sempre avuto fiducia nella giustizia. Questo quanto dichiarato dal parlamentare regionale della Lega, lo stesso Sammartino. E si è svolto ieri pomeriggio presso la chiesa di San Nicola l'atto unico di Vincenzo Arnone, avendo in mente Michelangelo e Vasari con la regia di Pippo Calandrino. Il servizio. Don Lillo Argento, questa sera a San Nicola, teatro di una rappresentazione di Vincenzo Arnone, quale messaggio vuole dare la chiesa di San Nicola in questo momento e come mai si è aperta a un tipo di rappresentazione che certamente, seppur a tema religioso, comunque è qualcosa di diverso? Sì. E questa sera qui a San Nicola, nel cuore della Valle dei Templi, viene rappresentato questo atto unico di Don Vincenzo Arnone, che è innanzitutto un sacerdote, ma un sacerdote scrittore. Ha scritto tante opere, tra cui romanzi, opere teatrali, e qualche altra sua opera è stata qui rappresentata qualche anno fa. Oggi rappresentiamo questa opera da Michelangelo a Vasari, due grandi personaggi del periodo del 1500 in genere. Li conosciamo tutti per la grandezza delle loro opere, che vanno penitenti, come speriamo andare tutti noi, a Roma per l'anno santo del 1550. Quindi anche da questa opera viene un messaggio di gioia e di speranza. L'anno giubilare ha sempre questa convergenza in tutte le volte che si è svolto, quello che attraversare queste porte sante significa anche entrare in opera di rinnovamento e cambiamento delle nostre persone, sempre alla luce del Vangelo. Pippo Calandrino, regista di un atto unico di Vincenzo Arnone. Intanto, chi è Vincenzo Arnone? Vincenzo Arnone è un sacerdote di origine favarese che da una vita, possiamo dire, si è trasferito in quel di Firenze ed è un autore, ha scritto libri, ha scritto saggi, è laureato in lettere moderne alla Sapienza di Roma e sforna, si può dire, annualmente un sacco di cose belle. E questa sera
Cosa vedremo? Vedremo, avendo in mente Michelangelo e Vasari, è un atto unico appunto di Vincenzo Arnone che immagina un incontro tra Vasari e Michelangelo in occasione del giubileo del 1550, cioè il Vasari che decide di partecipare al giubileo, quindi di andare pellegrino a Roma in occasione di questo giubileo del 1550 e decide di farsi accompagnare, di portare con sé il maestro Michelangelo. E ci sono questi dialoghi, quindi tutta la scena si svolge, c'è questo viaggio di Vasari e Michelangelo che pellegrini, Vasari 39 anni, Michelangelo 76 se non ricordo male, ormai prossimo alla fine si può dire, che torna a Roma pellegrino ormai ripulito da tutte le velleità artistiche e mondane, ma pellegrino col capo cosparso di cenere, appunto per partecipare al giubileo e chiedere il perdono di Dio. Ma intanto questo atto unico nasce diversi anni fa come racconto, proprio con lo stesso titolo e lo stesso argomento. Poi alcuni mesi fa ho fatto una trasposizione teatrale di questo atto unico cercando di dare risalto ai due personaggi, all'anno santo del 1550 e a quello di ora, così nell'insieme si ha il senso della storia, della fede, del dramma di Michelangelo soprattutto, no? E della pietà, del senso della sofferenza e di qualche cosa che realmente Michelangelo aveva fatto nella sua lunga vita e doveva trovare solo l'occasione per esprimerlo, ed è stato Vasari che gli ha proposto di fare il giro delle 7 chiese. Allora quello è stata l'occasione per appunto fare questo breve pellegrinaggio, diremmo così, ecco, di preghiera, di penitenza e di purificazione da parte di Michelangelo e anche di Vasari. E a Realmonte sono stati consegnati i lavori di riconversione del piano terra del plesso di Via Venezia dell'Istituto Garibaldi per un importo di euro 560.000. Le interviste al sindaco e agli altri operatori. I lavori sono di riqualificazione di questo edificio e in special modo del piano terra, già adibito in passato ad una sorta di asilo, ma oggi viene riqualificato lo spazio in termini oggettivi, quindi con gli standard che la normativa prescrive per 2 sezioni di asilo nido di 14 bambini per sezione. A questo si aggiunge che gli spazi sono stati pensati e quindi progettati con i servizi a parte, con i fasciatoi, la zona dormitorio, con ampie vetrate. Si trasformeranno queste finestre in ampie vetrate con un'apertura verso l'esterno, quindi il bambino avrà la sensazione proprio di godere di quella che è la situazione ambientale. E oltre a ciò l'intervento riguarda impianti di ultima generazione, quindi impianti di climatizzazione multisplit con deumidificazione, con areazione forzata degli spazi interni e uno spazio di 200 metri quadrati all'esterno da adibire a parco giochi con un gonfiabile e con dei giochi adatti alla fruizione appunto dei bambini per l'asilo. Ci siamo oggi con l'architetto Di Vincenzo che è il dirigente dell'ufficio tecnico del comune di Realmonte. Abbiamo consegnato l'area da riqualificare alla ditta che si è aggiudicata l'appalto. Che dire, io dico sempre che Realmonte è nella via della bellezza e questa si chiama bellezza, si chiama riqualificazione di aree destinate ai bambini e come diceva l'architetto ci saranno 2 classi, 14 bambini per classe e un intero spazio riqualificato da riutilizzare e io per questa attività ringrazio anche l'assessore al ramo, il quale con me si è prodigato affinché tutto ciò potesse realizzarsi e quindi abbiamo recentemente
recentemente rivisto alcune attività amministrative, tra le quali appunto lo spazio gioco, e abbiamo pensato al micronido con fondi che vengono destinati a questo tipo di attività e che il Comune di Realmonte non aveva utilizzato al 100%, per cui oltre allo spazio gioco e quindi nuove possibilità, anche opportunità lavorative, vi sarà la possibilità per questi bambini di stare in spazi adeguati, riqualificati, quindi in linea con la normativa vigente in materia, e soprattutto di fronte, e lo diciamo sempre, al Mediterraneo, perché questa scuola è ubicata in un posto strategico, in un'area meravigliosa che è appunto attigua all'area litoranea e prospiciente al Mediterraneo. Da qua è possibile vedere il promontorio del Faro, lo scoglio Duzzito e Dazzita e la Scala dei Turchi. È un finanziamento importante quello che abbiamo attinto, stiamo parlando di circa 600.000 euro che verranno totalmente utilizzati per mettere a regime, a sistema queste attività per i bambini e soprattutto in sicurezza un'intera area del plesso della scuola elementare dell'Istituto Comprensivo Garibaldi di Realmonte. E si è svolta ieri nella Sala Zeus del Museo Pietro Griffo di Agrigento la cerimonia di consegna del premio Unimri Sicilia 2024 dell'Unione Nazionale degli Insigniti dell'onorificenza al merito della Repubblica Italiana, la massima onorificenza civile rilasciata dal Capo dello Stato. Si è svolta nella Sala Zeus del Museo Griffo di Agrigento la cerimonia di consegna del premio Unimri Sicilia 2024. A organizzare l'evento l'Unione Nazionale degli Insigniti dell'onorificenza al merito della Repubblica Italiana e la massima onorificenza civile rilasciata dal Capo dello Stato. A ricevere i premi sono stati Gianofrio Pagliarulo, imprenditore e direttore della Fattoria dei Templi, il capitano Anna Maria Putortì, comandante della Compagnia dei Carabinieri di Agrigento, Don Mario Sorce, parroco e direttore della Pastorale Sociale del Lavoro dell'Arcidiocesi di Agrigento, Suor Caterina Provenzano, fondatrice di Casa Betania, Giovan Battista Tona, consigliere della Corte di Cassazione, Antonio Patti, magistrato della Procura di Caltanissetta, Ignazio Condello, ricercatore esperto in perfusione cardiovascolare, Giuseppe Porrello, brigadiere in congedo, Marilisa Della Monica, giornalista, Pietro Pisciotta, cardiologo impegnato in missioni di solidarietà sanitaria all'estero, Franco Castaldo, giornalista e scrittore, e il generale Pasquano Spanò, comandante della Brigata Aosta. Un premio importante a dei personaggi importanti. Sì, abbiamo provato non a dare il solito premio, è un premio legato alla legalità ma soprattutto legato ai valori, a persone che sul territorio riescono a incidere, a lasciare una traccia, a dire qualcosa di diverso. Di premi ce ne sono tanti anche nella città di Agrigento, in tutta la Sicilia. Noi abbiamo voluto fare qualcosa di diverso che sia rappresentativo di quella Sicilia di cui possiamo essere orgogliosi. Non solo giornalisti ma anche tante altre figure. Sì, abbiamo voluto premiare magistrati, abbiamo premiato persone che in qualche modo nella quotidianità, medici, ricercatori, suore, sacerdoti che quotidianamente, addirittura abbiamo premiato una persona che assiste da 30 anni un disabile, perché è la testimonianza di amore vero. Ecco, abbiamo bisogno di amore in questo momento, abbiamo premiato un medico che va a salvare le vite umane in Etiopia, nei paesi poveri, mentre in questo momento stiamo ammazzando tanti bambini con delle guerre stupide. È un premio che continuerà? Noi speriamo di sì, sapete perfettamente che poi i progetti viaggiano sulle gambe degli uomini, quindi, e delle donne. Puntata inaugurale di Io Canto Senior, tra i 18 protagonisti anche il favarese Pino Minio con la sua esibizione di un brano di Joe Cocker che lo ha portato al quinto posto della classifica assoluta, grazie anche all'eccezionale duetto con Lola Ponce. Ci racconta tutto Giuseppe Moscato. C'è stata anche Favara e Ioppolo Giangaxo ieri sera nella puntata inaugurale della trasmissione televisiva Io Canto Senior in onda su Canale 5 e condotta da Gerry Scotti.
la trasmissione che vede per protagonisti cantanti dilettanti, senior appunto, ha avuto la presenza di Pino Minio, un imprenditore di Favara con il pallino della musica, come d'altronde la sua famiglia. Ricordiamo è fratello di Lia Minio, la direttrice e la coach dell'Accademia Palladium. Pino Minio è stato il secondo ad esibirsi e ha subito incantato pubblico e giuria con l'esibizione di una bella canzone di Joe Cocker. Visibilmente emozionato, come ha detto lo stesso Gerry Scotti, ha comunque conquistato il pubblico e la giuria per la sua eccezionale voce. Ha avuto anche il piacere di duettare con Lola Ponce, è proprio lì che la giuria lo ha innalzato, raggiungendo il 5° posto assoluto nella classifica della prima serata. Durante la piccola intervista fatta da Gerry Scotti si è avuto anche modo di parlare di Favara e anche della sua attuale residenza, Ioppolo Giangaxio. Insomma, una bella serata che porta ancora in risalto le tante eccellenze che il nostro territorio ha, in questo caso la voce di Pino Minio. Ascoltiamola. You are so beautiful. To me, can't you see? Il futuro della ex Sanderson, dopo 30 anni di abbandono, un vertice alla presenza del governatore Schifani, i colleghi di Messina. Ho voluto soltanto oggi fare questa passeggiata ricognitiva perché la mia presenza qui era dovuta ad altro impegno che voi conoscete. Dico anche che ho studiato la vicenda e ho visto che vi era in corso una progettazione attivata dal precedente governo che naturalmente andrà avanti, salvo, siccome non si è definita, c'è la disponibilità da parte della Regione a promuovere immediatamente un incontro con i progettisti perché possano eventualmente recepire i suggerimenti dell'amministrazione comunale. Essendo ormai proprietaria, credo che abbia il diritto-dovere di poter condividere quelle che erano state le scelte progettuali o anche integrarle o modificare nel pieno della collaborazione istituzionale. Quindi massima disponibilità e impegno al continuo di questa collaborazione sotto il profilo della dinamica anche delle scelte. Vedendo questo scenario, se noi riusciremo e ci riusciremo a cambiarlo, certo sarà un miracolo nei confronti a favore dei cittadini e noi lavoriamo per i cittadini, quindi anche cercheremo di fare miracoli soltanto così teorici per dare atto ai cittadini che le amministrazioni quando vogliono governare bene ce la facciamo, ce la mettiamo tutta, pur con grandi sforzi, pur con un sistema burocratico amministrativo che devo dire a volte ce la mette tutta ma non riesce per dei lacci e laccioli che spesso rallentano i processi decisionali. È un'area indubbiamente con una forte vocazione collettiva, è un'area che presumibilmente ha tutte le caratteristiche in sé di un parco tematico, poi la connotazione, la funzione, insomma questa la valuteremo nel tempo anche attraverso la concertazione con i cittadini. Sapete che nell'area, per l'area, è sorto un comitato di cittadini che nel tempo si è interessato del tema e che ha prodotto delle ipotesi progettuali e peraltro ci sono anche delle suggestioni legate a degli studi fatti dall'Università di Catania e insieme a un'Università di Boston, se non ricordo male, quindi saremo attenti a ricevere queste sollecitazioni progettuali e capire poi attraverso una sintesi come indirizzare il tutto. Indubbiamente un'area di forte interesse collettivo. Quello che noi ci aspettiamo adesso sono due passaggi. Intanto è che la bonifica vada in porto. Al Comune poi spetterà il dialogo con i cittadini e con le associazioni, con il comitato, per vedere il piano per i progetti che possono più essere a misura
del territorio, a misura della comunità che vive questo territorio, che non è di certo il polo fieristico. Noi abbiamo fatto nel 2023 una summer school che ha visto studenti universitari, americani e italiani lavorare sul territorio e sulla Sanderson, e il piano fieristico qui, il polo fieristico qui all'area Sanderson sembrerebbe essere la scelta di una cattedrale nel deserto. Linea alla regia per la pubblicità. E passiamo ora allo sport, vediamo le ultime novità in casa Akragas in vista della partita con il Pompei che si disputerà domani fuori casa. Ce ne parla meglio il collega Lentini. C'è grande confusione attorno al gigante. Da una parte la società biancazzurra con il patron Giuseppe Deni, che ha intenzione di denunciare per truffa Emanuele Canzonieri, annunciato qualche giorno prima come nuovo maggiore azionista ed osanato nuovo presidente dell'Akragas. Quest'ultimo aveva preannunciato l'arrivo di calciatori importanti per risollevare le sorti del sodalizio, ma qualcosa si è inceppato. Conti correnti bancari bloccati, pendenze giudiziarie tutte da chiarire ed anche qualche problema familiare che lo hanno costretto momentaneamente, e lo ha dichiarato con qualche messaggio lo stesso Canzonieri, a soprassedere in attesa di ulteriori pianificazioni. Emanuele Canzonieri sembra, secondo quanto dichiarato dallo stesso, è intenzionato a tornare presto per continuare la sua avventura e mantenere la parola data ai tifosi e alla città, preannunciando la sua presenza proprio questa domenica a Pompei nella trasferta tutta biancazzurra. Cosa succederà lunedì prossimo 13 gennaio in occasione della preannunciata conferenza stampa di Giuseppe Deni, il quale intende denunciare per gravi danni di immagine arrecate al club biancazzurro e necessarie a seguito della condotta del signor Canzonieri, che avrebbe falsamente dichiarato l'intenzione e la capacità di acquisire le quote di maggioranza della società, ponendosi come figura determinante per il rilancio del club nel panorama calcistico nazionale, un giallo che forse il tempo potrebbe appianare con ulteriori chiarimenti tra le parti. Intanto si gioca la seconda di ritorno, dove si giocano ben 5 derby siciliani e 2 calabri. Andiamo nel dettaglio. A Favara si gioca Castrum e Favara Cireale, Nissa Paternò, 9 Gea Virtus Sant'Agata, Ragusa, Siracusa e San Cataldese Enna. Sono queste i 5 derby tutti siciliani. Un paio di quelli calabri, San Biase Vibonese, Scafatese Regina e infine il Licata che gioca in trasferta sul campo dell'Ocri. Abbiamo preparato bene questa partita, sappiamo dell'impegno che abbiamo, però insomma io sono convinto che facciamo una buona prestazione. Il Pompei che avversario è? Come si può fermare, provare a battere? Dobbiamo giocare di fare una partita importante sia dal punto di vista tattico che dal punto di vista agonistico, della concentrazione, cercare di eliminare qualche errore perché insomma commettiamo sempre qualche errore purtroppo determinante, però abbiamo insomma la convinzione che prima o poi le cose andranno come devono andare. Dopo il pari interno contro il Locri in rimonta, come affronterete questa partita che Akragas servirà per provare a fare rimpresa? Ma sì, abbiamo bisogno di fare punti, quindi abbiamo poco da perdere, come si suol dire. È chiaro che fare punti fuori casa è una cosa importante, abbiamo sicuramente una partita difficile, però insomma i ragazzi hanno una buona condizione, una buona convinzione perché insomma la squadra l'ho vista bene questa settimana, mi auguro insomma che si possa fare qualche risultato anche per prendere un pochino di fiducia, un pochino di consapevolezza in più nei nostri mezzi. Perdi Palazzolo per squalifica, però avrai a disposizione finalmente Pusic. Sì, è un giocatore per noi importante, è già 3 settimane che lavora con noi, conosce bene quella squadra, quindi mi aspetto un'ottima prestazione sua e anche della squadra intera. Il Castrum Favara incontrerà domani in casa la Cireale, il collega Moscato da Favara.
Ritorna tra le mura amiche dello stadio Brucoleri il Castrum Favara per affrontare la Cereale, una partita importante per la posizione delle due squadre in classifica, distanti solo di pochi punti e entrambi con la voglia di far punti per cercare di raggiungere subito la quota salvezza. Una Favara che si è allenata e che ha preparato la partita nel migliore dei modi. Castrum Favara che ha conquistato tanti punti in trasferta, che ha avuto una bella continuità nei risultati positivi, ma che manca la vittoria dal 10 novembre scorso, quando ha vinto in trasferta con il Pompei, e quindi i 3 punti casalinghi sarebbero veramente manna caduta dal cielo. In questa settimana mister Infantino ha un po' rimescolato le carte, ha fatto degli allenamenti proprio ad hoc per affrontare quella che è una squadra importante, come lui stesso l'ha definita. Infantino un po' si sente con il cuore acese, ma naturalmente difende i colori giallo-blu della società di Favara. Ma sentiamo proprio i protagonisti in questo allenamento che è stato fatto questa mattina in preparazione della giornata di domani, dove si attende veramente un grande pubblico, perché, ripetiamo, è una partita importante per la classifica del Favara. Sentiamoli. Credo che è uno scontro diretto, uno scontro salvezza, e vorremmo ritornare alla vittoria, sapendo che ci sono difficoltà perché hanno preso un allenatore importante con giocatori importanti per uscire da questa situazione, però noi dobbiamo guardare in casa nostra, ci stiamo preparando bene e con l'aiuto della nostra gente sicuramente avremo più forza e cercheremo la vittoria, perché credo che i 3 punti sono essenziali domani. Sicuramente abbiamo fatto tanti punti in trasferta, ma la vittoria manca da Pompei, praticamente da quasi 3 mesi. Ma non so se sono 3 mesi, io so che questa squadra è imbattuta da tantissime partite, è in questo campionato molto equilibrato, è determinante anche dare continuità ai risultati. Sicuramente i 3 punti ti fanno fare sempre un balzo in avanti con tutto questo equilibrio che c'è, però sappiamo le difficoltà, però io credo che la squadra si è preparata bene per fare una partita ambiziosa, propositiva e aggressiva. E poi abbiamo visto insomma una società solida, uno staff tecnico eccezionale, un direttore sempre pronto e il girone di ritorno già avviato. Dove ci porterà? Ma questo non lo so, io so solo che il lavoro ti porta lontano e stiamo lavorando tanto. Credo che ho l'esperienza per questi campionati e soprattutto quest'anno la salvezza e la vittoria del campionato si determinerà fino alle ultime giornate, perché lo vedete, pochi punti, ci sono tantissime squadre. È una partita che per me è particolare perché mi sento un acesenato, però come ho detto l'altro giorno, prima di tutto viene la responsabilità che mi ha dato questa società, il rispetto per i miei giocatori, il rispetto per la mia famiglia, per la mia professionalità. Faremo di tutto, come hanno scritto i tifosi della Cereale, avversari ma mai nemici, la stessa cosa dico io, però oggi questi colori giallo-blu li dobbiamo portare il più in alto possibile e questo passaggio con la Cereale è determinante per noi, per il nostro futuro. E allora insomma non lo facciamo sentire a tutti, ma ce lo diciamo tra noi due. Che cosa hai detto ai tuoi ragazzi per vincere domani? Io ho detto di essere quelli che sono sempre stati, sempre sul pezzo, aggressivi, veloci, non dare spazio agli avversari perché hanno qualità, e sicuramente l'unione e questa possibilità di scelta che ho nel gruppo può essere una forza per battere la Cereale. Sì, domani abbiamo una partita molto importante in cui dobbiamo fare punti, soprattutto vincere, perché in questo momento la classifica è corta, quindi secondo me da domani si deve cominciare a fare punti importanti. È un'ottima posizione quella del Castrum Favara, abbiamo una partita in meno, però insomma già il girone di ritorno è iniziato e bisogna far presto. Sì, certo, adesso ci
Abbiamo fatto la rifinitura, quindi domani sarà una partita tosta in cui dobbiamo non perdere la concentrazione, che soprattutto in Serie D, e questo è lo più importante. Un girone, l'abbiamo detto più volte, abbastanza tosto, abbastanza forte. Come vi sentite voi? No, noi ci sentiamo molto bene, abbiamo allenato in tutta la settimana bene, quindi aspettiamo questa domenica. E poi i tifosi sono sempre vicino a voi, almeno insomma si fanno sentire, e questo è sicuramente un momento in più per far bene. Certo, la tifoseria, la gente che viene allo stadio è molto importante per noi, anche in cassa, fuori cassa, e quindi per noi è sempre un supporto importantissimo. Siete ottimisti? Certo, sempre ottimista. Certo che domenica per noi è troppo importante questa partita, adesso dobbiamo fare punti in casa, ora non abbiamo più alibi. L'ultima vittoria risale al Pompei, sono passati già tanti giorni. Sì, è anche vero che abbiamo fatto tantissimi punti fuori casa e nulla è scontato, però sulla base proprio di quello che era già il pensiero del proseguo del campionato, era quello che ora bisogna fare punti in casa, bisogna vincere, perché per noi è diventato quasi indispensabile. Il girone di ritorno è già iniziato e bisogna, come si è detto sempre, cercare di mettersi al più presto al sicuro in classifica. Quest'anno il campionato per tutte le squadre che si vogliono salvare dice che bisogna fare almeno 42 punti. Noi siamo metà percorso, e quindi dobbiamo fare 22-23 punti per metterci nella tranquillità. Poi se riuscissimo già prima di febbraio avere questi punti, allora comincerebbe un campionato di prospettiva. E questo è tutto per l'edizione di TVA Notizie di oggi, 11 gennaio sabato. Vi ricordiamo che i programmi di TVA si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 per chi ha le Smart TV, in streaming sul sito www.televideoagrigento.tv e il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15 alle 20 con replica la mattina alle 9. Inoltre i nostri servizi si possono visionare sul canale YouTube di Televideo Agrigento. E questo è tutto e vi auguriamo un buon fine settimana.